Nella piazza Maggiore alla Calza sono nati Giovanni Falcone e Paolo Borsellino. Per loro proponiamo Du Angeli e fino alla seguente la musica originale di Antonio e la musica del mio. Col codice linguistico sempre dialettale, questa volta vogliamo provare ad additare un contenuto sociale. In particolare ci riferiamo a una piaga e a un sogno di Palermo e della Sicilia. Giovanni e Paolo Caramaggiore erano allegri e fecero un sogno. Palermo tutta rose e fiori, alla Sicilia darci l'onore. Tu angeli sul cielo senza colpa, la colpa è tua e mia e di tutti. La colpa è di molti nipoti, se lo che non toccano con la stupa. Giovanni e Paolo dicono alla Maggiore, erano allegri e figli un sogno. Palermo tutta di rose e di fiori, e la Sicilia darci l'onore. Sangue sparso, mafia porta sulla tassa, ma sta peste non ne vedi, non ne vedisti, e di qua dentro. Sangue sparso, mafia porta sulla tassa, ma sta peste non ne vedi, non ne vedisti. Ti dico la fecero un pattone magistrati, fare la guerra le mafiosa, ma piena gente intenti e odiosa. Scoppiarono all'aria con le maschiate, pari tutti in riga, portano tanza, sordi ricchezza politica, anza, grida, dicelo forte, la mafia porta lo pianto e la morte. Sangue sparso, mafia porta sulla tassa, ma sta peste non ne venne, non ne veniste, le guadette. Sangue sparso, mafia porta sulla tassa, ma sta peste non ne venne, non ne veniste, e di qua dentro, e di qua dentro, e di qua dentro. Quando non ha visto sta terra puttana, quando non ha avuto fucili e capisci, quando cristiani ammazzano gli arrendenti, amara Sicilia, Sicilia, lucente. Ora lo chiaro voglio cantare,
grande, sanno usci, sanno spasso, ma vi apportano sulla lassù, ma sapeste, donne belle, donne tedesche, te ne guardate, donne tedesche, te ne guardate, te ne guardate, te ne guardate. I due parano spasimanti, annunciati in un posto scogno. Così scriveva circa 1000 anni fa Abdal Rahman al-Litrabanisci, non in dialetto ma in arabo, poi tradotto in italiano da Michele Amaro. Dopo le coppie di Aci e Galatea, delle teste di Moro, degli angeli di Piazza Maggiore, evochiamo due palme. In omaggio a Mare Dolce e all'Associazione Castello e Parco di Mare Dolce che ha organizzato questo incontro per la Settimana delle Culture, in omaggio a Federico II che frequentò la reggia di Mare Dolce, come ieri ci ha veramente informato il presidente Mimmo Ortolano con dolcezza, squisitezza, competenza, insomma inossidabile Presidente. E quindi cogliamo l'occasione per ringraziare l'associazione Mare Dolce e l'architetto Argento che ci hanno invitato. Io ringrazio a mia volta Antonio che quando gli ho proposto ha fatto un viaggio da Favara appositamente e qui siamo ovviamente così gratuitamente Antonio che proprio amore di partecipare a questo progetto. Colgo ora l'occasione per alla fine di ringraziare voi, tanti amici singolarmente che siete venuti, e un nome mi sia consentito fare perché è un nome collettivo. Io insegno italiano, nomi propri, nomi collettivi che abbracciano poi tante persone all'interno, l'associazione Siciliando, questo gruppo, questa associazione straordinaria che promuove la Sicilia bella, che ha oltre 100.000 iscritti su Facebook. I social possono servire a volte in maniera virtuosa. Delle palme si diceva. Si tratta delle due palme di Mare Dolce raffigurate dai viaggiatori stranieri lungo i secoli. Due palme in amorosanza, come les enfants qui s'aiment, i ragazzi che si amano di Jacques Prévert. Ma noi rivolgiamo ad altri amanti le nostre parole. A Palermo c'è un tesoro che si chiama Mare Dolce. Lo lasciamo, lo troviamo grazie all'albero ormai. E c'erano due palme, lui già c'erano, ma ancora io le vedo. Erano forti e misere costì, più forti delle forti spasimanti, arabi fuori prima, e poi normali, chi di casa vuol dire questo giardino, l'aranci, l'acqua, l'aria, qualcuna dei figli da una capra, in luna, spasimanti, caumme la facete, site tu parla all'occhio dello sole, parole nelle secoli scanciate, un saggio, un socco, mute, vi dici